D'insula vetta della torre antica, passero solitario alla campagna cantando vai finché non more il giorno. Ed era l'armonia per questa valle. Primavera d'intorno brilla nell'aria e per gli campi esulta. Che a mirarla intenerisce il cuore. Oggi, grecci berati e gire armenti, gli altri augelli contenti a gara insieme. Per l'uomo in vero cielo a mille giri, pur festeggiando il loro tempo migliore. Tu, pensoso, indisparte, il tutto miri. Non compagni, non voli, non ti calda allegria. Schivi gli spassi, canti e così trapassi dell'anno di tua vita il più bel fiore.